Inaugurazione della nuova tratta Ascoli-Porto d'Ascoli elettrificata e da lunedì 10 giugno il servizio sarà attivo per tutti i viaggiatori e i pendolari che potranno usufruire di treni più moderni, più comodi e più veloci. I lavori per l'elettrificazione del percorso, molto atteso nel Piceno e per cui la Regione ha investito 10 milioni di euro su un costo totale del progetto di circa 11 milioni, si sono infatti conclusi e oggi da San Benedetto del Tronto è partito il viaggio inaugurale. Sono 10 milioni di euro, in parte regionali, in parte dell'Unione Europea, che serviranno a migliorare e rendere più veloce questo servizio e soprattutto interconnettere questo territorio con la dorsale adriatica. Speriamo che questo sforzo sia compreso da parte della comunità picena, perché è anche la testimonianza dell'attenzione che la Regione Marche costantemente rivolge a tutti i territori delle Marche. È l'attenzione che la comunità marchigiana rivolge al territorio piceno cercando di creare le condizioni per un suo rilancio dal punto di vista sia economico che sociale. Ma intanto credo che il primo risultato straordinario è quello di aver dimostrato che siamo in presenza di un'amministrazione regionale che mantiene quello che dice. Noi abbiamo parlato da tempo del secondo polo logistico delle Marche. Il polo logistico ovviamente si sviluppa necessariamente sulla vallata del Tronto, dove già esistono diversi immobili, ma per poter far sì che questo polo logistico possa funzionare è necessario che i treni siano ben collegati e un po' più veloci e quindi elettrificati. Oggi l'inaugurazione sta a dimostrare che questo progetto ha fatto un primo passo, secondo me uno dei più importanti. Per quanto riguarda i collegamenti extraregionali? Ma per quanto riguarda i collegamenti extraregionali c'è una trattativa in corso, noi abbiamo già chiesto sia a Italo sia a RFI di potenziare l'alta velocità che oggi arriva ad Ancona, di potenziarla fino alla fine delle Marche. Noi poi speriamo di poter coprire tutta la dorsale adriatica fino in Puglia, ma intanto fino a San Benedetto, e sarebbe un grande risultato. Certo, quella di oggi è una bellissima giornata anche perché trova compimento la realizzazione di un'opera a cui abbiamo lavorato in molti. È un'opera infrastrutturale importante. Il collegamento tra Ascoli, San Benedetto ed Ancona va a completare un po' quel gap infrastrutturale che da tanto tempo noi abbiamo messo in evidenza. È un'opera che, a mio modo di vedere, può anche rappresentare una motivazione per rimettere un po' in piedi anche, come dire, non solo l'economia ma anche l'entusiasmo di un territorio. Noi ci siamo sempre lamentati di essere marginali nei confronti della Regione Marche. In realtà quella di oggi è la dimostrazione pratica che ciò non è, o che comunque vi è un cambiamento di linea, di comportamento, di atteggiamento. Lei userà il treno per andare ad Ancona qualche volta? Io lo uso spesso il treno, dicevo proprio con un collega sindaco che per me il treno è il mezzo di trasporto più ottimale, anche rispetto all'aereo, anche in termini proprio di risparmio di tempo, basti pensare al collegamento tra Ancona e Milano recentemente attivato. Il treno è un mezzo di locomozione verso il quale dovremmo spostare anche fette di trasporto sempre più importanti. Questa opera dovrebbe servire e deve servire anche a questo, a spostare parti di trasporto dalla gomma al ferro, come si diceva una volta, e oggi questa è la dimostrazione pratica. La adriatica che deve essere dal punto di vista ferroviario potenziata per poter dare non soltanto sviluppo dal nord verso il sud e quindi interessare non soltanto l'Italia ma anche il bacino mediterraneo e quindi l'Europa, ma credo che sia fondamentale soprattutto per l'entroterra, perché da questo momento occorre studiare tutta una serie di collegamenti a pettine per collegare l'entroterra in modo molto agevole, veloce e confortevole in pratica con la costa e quindi con la dorsale. Credo che è un lavoro fatto in sinergia da tantissimi anni e se ne gioverà innanzitutto l'ambiente, la prima cosa, il comfort, ma anche le attività soprattutto industriali e commerciali, diventando questo nostro territorio molto più appetibile dal punto di vista proprio della qualità della vita. Con questo intervento le Marche raggiungono un risultato strategico per la mobilità ferroviaria regionale che permetterà di rendere più veloci ed efficienti i collegamenti tra Ascoli ed Ancona, con ricadute economiche positive per l'intera area. E anche questo un segnale di massima attenzione nei confronti del territorio del Piceno che aveva necessità di questa infrastruttura, grazie alla stessa collaborazione tra la Regione, il gruppo delle Ferrovie dello Stato e Trenitalia. Il risultato è stato raggiunto nei tempi previsti.